quando il principe Alberto II è salito sul trono, ero ambasciatore a Roma e ho avuto un'opportunità. Il capocabinetto del principe mi ha proposto di diventare ministro degli esteri e dopo 6 anni a Roma mi è sembrato un'opportunità molto, molto interessante. Dal suo punto di vista, il tessuto economico del Principato di Monaco è cambiato e come sono cambiati gli imprenditori italiani che scelgono di installarsi a Monaco? C'è ovviamente un'evoluzione naturale, la tecnologia, la nuova tecnologia oggi diventa effettivamente una priorità e anche per gli italiani che vengono a Monte Carlo, gli investitori italiani hanno dovuto tener conto di questa evoluzione tecnologica e anche della priorità data alla difesa dell'ambiente. Se dovesse dare dei consigli a degli italiani che adesso vogliono intraprendere un'attività imprenditoriale nel Principato di Monaco, che consigli darebbe? Molto difficile rispondere a questa domanda, ma io direi che il Principato di Monaco innanzitutto è quasi l'Italia. Tutti parlano italiano e c'è un ambiente molto forte. Infatti dico molto spesso che il successo del Principato di Monaco è dovuto ovviamente ai monegaschi, ovviamente ai francesi che sono lì, ma soprattutto alla presenza degli imprenditori italiani e della comunità italiana. Ci sono praticamente 8.000 italiani che vivono a Monte Carlo, che lavorano e che partecipano allo sviluppo, alla crescita del paese. Secondo lei, qual è il cambiamento più evidente che c'è stato da quando regna il principe Alberto II di Monaco? Ovviamente un'altra dimensione, modernismo. Parlavo della difesa dell'ambiente. Il principe Alberto a livello mondiale è diventato una specie di ambasciatore dell'ambiente e ovviamente questa dimensione si trova anche nel Principato di Monaco. Ovviamente al di là dell'ambiente, della difesa dell'ambiente, c'è il fatto che il Principato di Monaco adesso è diventato non soltanto un posto per il turismo, non soltanto un posto per l'economia generale, ma soprattutto a livello della finanza e soprattutto della finanza autorizzata a livello internazionale. Il Principato di Monaco ovviamente oggi non è più un paradiso fiscale nel senso vecchio. Oggi ci sono veramente dei controlli, c'è veramente un ambiente molto forte per rispettare le nuove regole e il Principato di Monaco francamente ha avuto un beneficio abbastanza notevole in questo campo. Domanda così, per vedere com'è il suo pensiero, come vede Monaco in funzione dell'associazione con l'Unione Europea che si ventila da un po' di tempo, se ci sarà e come sarà, secondo lei? Il Principato di Monaco è troppo piccolo per diventare membro dell'Unione Europea. Anni fa, più o meno una trentina anni fa, l'Europa aveva deciso di non avere più come membro dei paesi di piccola dimensione. E dunque il Principato di Monaco oggi si trova in una situazione dove c'è la necessità di avere nuovi accordi, ma senza essere membro completa. E dunque la questione è abbastanza facile, c'è la necessità di avere questi controlli. Già abbiamo una legislazione soprattutto a livello finanziario che è quella dell'Europa. Dunque siamo un membro, direi, teorico, senza essere un membro pratico. Perfetto. Vuole concludere a modo suo questa intervista? Ciò che possiamo dire è che ci troviamo adesso in una situazione a causa della crisi sanitaria, ma anche a causa dell'evoluzione del mondo, molto particolare, dove la gente per investire all'estero
ha bisogno di riflettere, ha bisogno di conoscere le nuove regole. Il Principato di Monaco sarà sempre contento di accogliere nuovi investitori. Il nostro unico problema è che il Principato di Monaco è piccolo, 2 km quadrati, nonostante il fatto che oggi si può fare tante cose grazie alla nuove tecnologie, non c'è bisogno di avere spazio come anni fa. Nonostante questo c'è il fatto che il Principato di Monaco non può accogliere ovviamente la terra intera, come si dice. Perfetto. Comunque saremo sempre contenti di essere metà francesi, metà italiani, non soltanto a livello della lingua, ma soprattutto a livello dello spirito. La fortuna e possiamo dire, la caratteristica è questo misto, che è un misto molto, direi, particolare, ma molto efficace. Grazie. Grazie. C'è ovviamente un'evoluzione naturale, la tecnologia, la nuova tecnologia oggi diventa effettivamente una priorità e anche per gli italiani che vengono a Monte Carlo, gli investitori italiani, hanno dovuto tener conto di questa evoluzione tecnologica e anche della priorità data alla difesa dell'ambiente.